E' veramente cosa buona e giusta renderti grazie e innalzare a te, Padre Clementissimo, il nostro cantico di lode. Nell'eterno consiglio del tuo amore ci hai dato nella beata Vergine dell'Elemosina il riflesso della tua benevolenza. La Regina Clemente, la Madre di Misericordia, sempre attenta alle invocazioni dei figli, perché ottengano la tua indulgenza e la remissione dei peccati. In lei, avvocata di pietà, si riflette nelle tempo il tuo mistero di amore che l'ha resa piena di grazia, perché venisse riscattata col suo parto virginale la condizione umana. Così hai voluto nel disegno della tua eterna misericordia, che il nostro popolo a lei facesse ricorso, come madre d'amore esperta della tua bontà, per ottenere sicura protezione e difesa della fede. E noi, uniti agli angeli e ai santi, esaltiamo il tuo nome sulla terra e celebriamo senza fine la tua gloria. Grazie. Grazie. Grazie.